non ci riperdiamo comincia a stringere Davide presa ora ancora ti copre porta a casa bravo ora punto ora punto ora punto vai a Milo si vai a Milo convinto Volcone portalo fuori non lo far tornare Milo che Roberto porta facile facile fatalo le lascio accruciare portavilo facciamola facile facile bravo trovo la ciotola migliore esaltala tagliamo spazio Vadelli vado si veloce vinci copertura Davide giusta palla Mattia bravo 2 2 1 2 2 3 quattro 2 4 2 4 3 non stiamo spaccati, presa amici! presa amici! ancora! oh! in avanti perché così distante e forcia! dentro lì! giusta! vai sulla seconda! vai! Grazie!